Ciao Charlie. Ciao Flo. Sono contenta di vederti. Non ti si vede più in giro. E beh, sai com'è? Sono molto preso dagli affari. Certo, questo lo so. Hai visto Charlie? I miei cuccioli sono pazzi di te. Oh! Ehi! Vacci piano, vacci piano! Ciao Charlie, posso ballare un altro po'? Ah, quanto ne vuoi piccolo? Basta che non mangi la scala. Un momento, un momento. Perché non ve la dividete? Ehi! In fondo è soltanto una pizza, ragazzi miei. Che c'è? Non ti va di dividerla? Dove vai? Vieni qui, non litigate. Ok, adesso ve lo spiego io come si fa. Quel che è mio è tuo. Quel che è tuo è mio. Quanto più tu dai, tanto più felice sei. Tutti insieme ora. Quel che è mio è tuo. Quel che è... Ehi! Metti giù quella pizza. Alta. Fermo. Non si fa così, ragazzi miei. Non litigate. E ascoltate lo zio Charlie. Quel che è mio è tuo. Quel che è tuo è mio. Quanto più tu dai, tanto più felice sei. Con grande amore devi dai. Ma è incredibile! Avete già imparato, sono fiero di voi, ragazzi! E se poi... con grande amore devi dai. Quello che hai... che hai... assicuro che... di più... in cambio avrai... di più... in cambio avrai... di più... non... Non ti scorda. Tu regala, ma... in cambio avrai... un po' di quell' quello che hai... nel vino... che vedrai... che in cor my head... il colore... tu lo fai... che ti andrà. Beau avrai... sempre di più... ambassadori e tu avrai... sempre di più... Knowing irradi di più. Ha!